Ciao a tutti, sono Francesco Perri, vengo dalla Calabria e niente, sono qui per cantare e speriamo di emozionarvi. Io ci arriverei nel profondo dentro te, nei silenzi tuoi. Giovanna Lisi, ho vent'anni, vengo da Taranto, basta, ho finito. Io quando vado sul palco l'unica cosa che penso è quella di divertermi e far divertire. Ciao, sono Chiara, ho quasi 18 anni e vengo da Fossombrone che è in provincia di Piazzaro Urbino. Ci vorrebbe il mare con le sue tempeste che battesse ancora forte.